Se mi risponde, ti richiamo, se non mi risponde... Ah, tu l'hai fatto appintare, ho capito! E' cazzabile! No, non me la devo andare, mi stai facendo morire! No, va! Mi sento di valla! La scelta era bene di qua, eh! Tu lo devi! Mentre uguale! Occhio, eh! Pulca il cavo! Almeno me lo tiro sulle mie gambe, scusami! Tanto hai già fatto danni a altre parti! Il ciccione è su che sta rompendo il cazzo! Il ciccione è su alloggio, dove sono? Molendo! Vuoi fare un giro? Cambio fila? Giù? Tu non ci sono! Voi? Voi! Voi?